Un giorno, nel villaggio, venne introdotta una grossa statua di legno. Qualcuno la descrisse come una torta piena di serpenti. Qualcun altro urlò che non era un dono del cielo di stare attenti. Ma vennero subito isolati. I nostri ospiti, d'altronde, erano educati. Quel dono era stato offerto con cortesia. Ci faceva sentire importanti. Ma ora tutto appare diverso. Ti dico che avevano camicie bianche e specchi dietro i quali nascondersi. Che faccia tosta. Si facevano il segno della croce seduti su un vitello d'oro. E un po' alla volta entrarono nelle nostre case a praticare il loro oscuro mercimonio. Presero le nostre mani chiuse in preghiera e le usarono per farci recitare con un rosario fatto di monete ciò che divenne il tempo della nostra mala sorte. E così l'oggi è un pugno chiuso, è una mano vuota. Fuori, sulla neve, le sagome nere dei lupi. Ufficialmente, da questo istante, siamo chiamati ad assumere il ruolo dei complici che, per una manciata di riso, fanno il palo a una banda di ladri. E sai cosa ti dico? Non c'è punizione. Hanno ragione loro. L'inganno, dicevo, è la regola del gioco. Lo sanno i buoni giocatori, gli uomini affrancati, potenti. Il gioco è necessario, ma corrompe le nostre anime. Talvolta si possono udire voci che ci chiamano. Solo silenzio. Per quelle voci, ormai, siamo troppo lontani. Ma ecco, già vedo il braccio sottile di un germoglio lacera l'asfalto sotto i nostri piedi. È la vita vera. Ne parlano gli angeli, i poeti. Ricordi Romeo e Giulietta? Racconta della superiorità di una forza più grande di tutte le forze schierate. Fu malizia d'autore suggellare nelle loro innocenti morti l'insindacabilità del per sempre perduto, affinché tu possa sentir con vigore un'assenza. L'amore. Lo vedi? Là, dov'era lo splendente trono. Eccolo, nel finale della triste storia, presente in immagine che brilla di luce tua. In casa, sullo stipite inciso, le rosse bacche dell'agrifoglio e tutto intorno profumo di cannella. Ricorda, la primavera è il palmo aperto di una mano, è il dono di una promessa. Quel giorno, come d'incanto, restammo a guardare i campi fioriti, ad ammirare il colore giallo delle primule, posato a cerchio nel centro esatto della radura. Lo specchio del sole. Riempivamo d'acqua le brocche d'argento, mentre si udivano di lontano in paese i canti e le risate del matrimonio tra una colomba ed il soldato. Di tanta bellezza è rimasto il profumo del bucato, delle fresche lenzuola che ondeggiano ancora al vento che viene dal nord.